Come siamo arrivati? Siamo arrivati a Piercel per assenza di documentazione fondamentalmente, facendo una ricerca sull'Olocausto, volendo approfondire un po' questa pagina oscura, nascosta comunque più che oscura, della storia dei gay, comunque degli omosessuali. Siamo capitati in alcune traduzioni, una era di Franco Bridini, che poi riportiamo anche poi nel testo, su quest'uomo che appunto nell'82 a 60 e passa anni decide di fare coming out perché non può reggere il peso di un matrimonio, di una vita comunque di omissioni, perché poi alla fine è stato quello. Io personalmente sono rimasto intenerito da quest'uomo, cioè l'ho vissuto come se fosse un mio nonno fondamentalmente, perché è molto più grande di mio padre, era mio padre che poi non c'è più oltretutto. Ci siamo ispirati comunque a questa autobiografia, citando alcuni passi, comunque alcuni elementi, alcuni momenti molto importanti che hanno formato e trasformato comunque soprattutto la vita di questo signore. Parte dal 2007 la ricerca, in qualsiasi caso, con un lavoro teatrale, poi prosegue a Barcellona, all'IDE, per l'Istituto della Fotografia, dove io poi mi sono formato anche come ho perfezionato i miei studi di fotografia, con Manel Lubeda e Nuria Grass, dove abbiamo realizzato una doppia collezione fotografica che appunto poi ha girato per l'Europa. E poi alla fine abbiamo chiuso praticamente col film, e adesso chiudiamo ulteriormente con la traduzione in italiano del testo originale dal francese. Lo abbiamo chiuso un paio di giorni fa e completiamo comunque un progetto molto importante secondo noi, che ha a che fare con la memoria, mettiamola così. Ieri è la giornata della memoria, oggi è la giornata della memoria, domani lo sarà lo stesso. Comunque insomma non esiste più nessuno. Roberta ha citato il paragrafo 175 dei personaggi che furono intervistati all'epoca da questo regista tedesco, ormai non invita più nessuno, quindi noi ci siamo sentiti anche la responsabilità di portare avanti quel discorso che parte dal paragrafo 175 o da Bennett di Sherman, dalla sceneggiatura di Sherman, per evitare che appunto ci sia l'oblio. Comunque l'altro giorno è uscito sulla stampa un articolo di adesso non mi ricordo proprio il nome di questa storica probabilmente, che pensava che appunto la memoria fosse una cosa che creasse difficoltà perché la gente può strumentalizzarla comunque, e quindi l'oblio fondamentalmente potrebbe essere l'abbiamo visto stamattina con Silvia. L'oblio non serve a niente, la nostra storia non è terminata, comunque non abbiamo niente da ricordare, dobbiamo proseguire per evitare che ci siano comunque situazioni che ci rimettano in quella condizione, e comunque c'è in atto un revisionismo talmente forte e talmente marcato che spetta a noi comunque osteggiare a questo punto. E quindi insomma questo lavoro nasce comunque dalla passione, comunque dal fatto che quest'uomo ci ha veramente intenerito e avevamo voglia di regalargli una cosa importante che nessuna democrazia occidentale gli ha regalato, che era l'immortalità mediatica comunque, e penso che questo sia stato uno dei risultati di questo lavoro. Allora, possiamo dirlo che Accaglia è l'unico posto dove siamo chiamati? No, non abbiamo chiamato. Quindi no. Bisogna dirlo. Non la ripallire detto, aspetta, non ci hanno chiamato. Siamo stati reputati degni di una proiezione. Vediamo. Però proiettiamo qua, che mi sembra veramente. Noi avremmo voluto portare anche qualche altra persona come testimonianza, però è stata una cosa un po' saputa all'ultimo momento della proiezione. Quindi questo non sapessero dove dovevano proiettare. Sì, c'era, sì. Stupendo, Comunque stupendo, veramente. Grazie. Sì.